Primo giorno di obbligo del Green Pass per andare dal parrucchiere, dal barbiere o dall'estetista. Insomma, sì a trattamenti di benessere e bellezza, al taglio e colore dei capelli, alla manicure, ma soltanto se si è in possesso del certificato verde. E i clienti cosa ne pensano? Un pezzo di carta non è che ti garantisca un'immunità o il fatto di non essere contagiato o non contagiare. Dovrebbe esserlo, ma in realtà non lo è. Siamo appena state tutte e due e lo abbiamo dato con molto piacere perché troviamo giusto che sia così. È giusto così, magari tutti. Secondo me doveva essere comunque una misura presa anche prima di adesso se serve a dare maggiore sicurezza e soprattutto per chi ci lavora. Speriamo che non sia controproducente per le persone che lavorano, tutto qua. È una garanzia in più secondo lei per le persone, per i clienti? No, assolutamente no. Io sono contenta perché era un po' che non andavo, la settimana prossima ci vado perché sono più tranquilla. Purtroppo ci sono parrucchiere che sono Novax e dobbiamo stare anche attente a dove andiamo, insomma. Comunque, dai, speriamo bene, adesso cambio parrucchiera. Ce l'ho e ci si adegua, dai, ci salviamo tutti o nessuno.